Fino a chiaro, ciao Aumarendo, chi dovresti da essere? Ma come, non mi riconosci? No Sono Fabris Fabris? Ma che mi sta a piare per culo? Sono un po' dimagrito, un po' stempiato, ma sono Fabris, primo banca a destra Ma non c'è però va, tu c'hai avuto un crollo, l'ottavo grado della scala Mercalli però E dai, non esagerare, sono anche passati 15 anni Eppure per me sono passati 15 anni, te? Ma non vedi come sto? Guarda che robetta, io sto in forma smagliante, ma te